abbiamo Antonio Banderas, buonasera. È lo tuo? L'hai tu fatto te? E Tomare dov'è? È la parco giochi di giocare con Candy Crush? Ma non ti ha detto che ci sono dei parco giochi bellissimi sulla tangenziale? Vieni qua, cervellino di plexiglass, che ti faccio vedere una cosa. Qui non è il posto per giocare, vedete col far danni? Ad esempio questo qua magari si rompe, ecco, si rompe, dritto, che sfiga, butteletto al sarrotto. Adesso vada a Tomare, corri, vada a Tomare, che magari le dirò chattare su WhatsApp col postino. Va, corri da Tomare, vai. Guarda qua, casualmente, scusa Olindo, casualmente godo il cioccolato. Dove nascono le idee per i dolci che ci prepara? Stamattina, prima di andare a lavorare nel mio mulino, sarà sul water. Mi alzo, guardo un attimino e dico, questa qua potrebbe essere un'idea del dolcetto della domenica. E così abbiamo inventato il bastone del vecchio. Ecco. Per esempio, tante idee nascono così veramente dalla tradizione, Gigi. Dalla tradizione, ad esempio il saccottino al cioccolato. Quando ero un nino, un boccia, e il mio genitore uno, mia madre, andavo a casa da scuola con le braghe piene di cioccolato. Tornavo a casa, mia madre la mi diceva, via, in letto senza cena, in letto senza mangiare. La mattina mi svegliavo con una fame che avaria mai anche le savate del mio nonno Gigi. E allora mi svegliavo, mia mamma la mi preparava una bella colazione a base di burro, zucchero, marmellata, luganeghe, tastasale, paella e tanto cioccolato. E quando che ero a scuola, verso le 10, 10 e mezza, impenivo le braghe ancora di nuovo di cioccolato. E allora tutto ricominciava. Beppe Bifido! Non lo conosco. E lo vuole fare le macine cosita? Altro che stampini qua! Giulia, c'è un dolce tuo preferito tra quelli che solitamente confeziona al mulino Antonio Banderas? Ma guarda Gigi, una preferita ce l'ho, sì, pangoccioli. Pangoccioli? Allora, quando inventai i pangoccioli, era un giorno che pioveva e che tirava un forte vento. Immaginatevi che grande tormento un po' disgraziato che va a lavorare nel mulino, sotto l'acqua. Ero lì dentro la sesa che guardavo le mie 4 bestie che malassà sul groppone mio nonno. Che le mucche per fare il latte, che le galline per fare le uova e che quelle 4 cavrette per fare le gocciole di cioccolato. Nascono così i pangoccioli, con latte, farina e tante gocciole di cioccolato, cotte al vapore, che così non se ne accorge nessuno che non è mia cioccolata. Io non so quanto... Perché sarà qua che ho inventato il nuovo panetto, questo è il nuovo pane antidolorifero. Gigi, veramente questo qua è un pane perché quando che c'era un boccetta, mia madre aveva sempre mal di panza. E ho detto, mamma, perché non inventi tu un pan che fa passare il mal di panza? Bene, l'ha detto, togli l'abbecedario. E abbiamo tolto l'abbecedario e busca di qua, busca di là, che in spagnolo vuol dire cercare, e abbiamo trovato il nuovo pan, si chiama il busco pan. E questo... Donne, venite a catarmi che con la cadenza piena di flauti e per i vostri marigo pieni di cornetti. Vai. Che il pasto sia perfetto, Sì. che il forno sia caldi, È vero. come effetto caro Antonio, a servirmi un biscottino. Dipende, Da che dipende? Te che metti un poco di burro, da questo dipende. Dipende. Da che dipende?
Basta un poco di cioccolato, da questo dipende. Dipende, Da che dipende? perché mette un po' di burro, da questo dipende. Dipende. Che l'impasto sia perfetto, che il forno sia caldi, come effetto caro Antonio, A servirmi un biscottino. Non ti dai. dipende, Da che dipende? perché mette un poco di burro, da questo dipende. Dipende, Da che dipende. La questione del cioccolato, da questo dipende. A domenica prossima! Grazie. Serie A.